Il 30 marzo del 1844 nacque Paul Verlaine a Metz, in Lorena. Egli è considerato uno dei più grandi poeti francesi di tutti i tempi e fu riconosciuto come il maestro dei più giovani poeti del suo tempo, quindi come il maestro tra i poeti maledetti. Ed egli fu l'emblema del poeta maledetto. Ebbe infatti una vita turbolenta e travagliata, fatta di innumerevoli relazioni sentimentali, frequentazioni a scopo unicamente erotico, un matrimonio fallito, un figlio distante, alcolismo, malattie venere, una morte prematura a soli 51 anni ed una relazione tanto scabrosa quanto dolorosa con il 17enne poeta Rimbaud, relazione che terminò tragicamente, addirittura con il tentato omicidio da parte del poeta nei confronti del suo giovane amante, evento che gli valse l'incarcerazione, anche se in effetti il giovane Rimbaud non denunciò mai per l'accaduto il suo maestro amante Verlaine e dunque quest'ultimo finì in carcere con l'accusa di sodomia. Verlaine dunque visse in povertà e in modo inquieto e disperato, dedicandosi successivamente in modo compulsivo alle droghe e all'assenzio, e ricalcando dunque perfettamente i canoni dei poeti maledetti, da lui stesso così denominati nel suo saggio del 1884, intitolato appunto I poeti maledetti. Le conchiglie. Ogni incrostata conchiglia che sta in quella grotta in cui ci siamo amati ha la sua propria particolarità. Una dell'anima nostra alla porpora, che ha succhiato nel sangue ai nostri cuori, quando io brucio e tu a quel fuoco ardi. Un'altra imita te nei tuoi languori e nei pallori tuoi di quando stanca ce l'hai con me perché ho gli occhi beffardi. Questa fa specchio a come in te s'avvolge la grazia del tuo orecchio. Un'altra invece ha la tenera e corta nuca rosa, ma una sola fra tutte mi sconvolge. Il 30 marzo del 1746 nacque il pittore e incisore spagnolo Francisco Goya nel piccolo paese di Fuendetodos in Aragona. Egli è indicato come l'ultimo degli antichi maestri ed il primo dei moderni. Divenne pittore di corte della corona spagnola, perciò i suoi dipinti hanno sempre un richiamo alla nobiltà, alla quotidianità dei cortigiani e agli eventi politici e bellici. L'obiettivo della mia opera è quello di riportare la realtà degli eventi